Ciao a tutti, mi chiamo Nadia Gallicchio, sono molto contenta di partecipare a questo mese della poesia. La poesia che ho scelto di leggere è di una poeta uruguaiana contemporanea vivente, Circe Maia, si intitola Raíces, Radici, ed è contenuta nella raccolta De lo visible del 1998. Protagonista di questa poesia è lo stupore che proviamo di fronte alla vita, ma anche di fronte alla morte, e lo stupore per le piccole cose, per quelle cose che a volte riteniamo insignificanti, ma che invece non lo sono. Vi leggerò, la poesia prima in spagnolo e poi leggerò una mia traduzione in italiano. Purtroppo non sono riuscita a trovare una traduzione in italiano e quindi ho fatto da me. Spero vi piaccia e vorrei dedicare questa poesia a tutta l'Università per Stranieri di Siena, che per me è un luogo del cuore. Raíces. Hoy de mañana tuvimos que arrancar unas hierbas que crecían por todas las ranuras. Se arrancaron las hierbas y quedaron al sol temblando las raíces, como sorprendidísimas. Y esto, de lo oscuro a lo claro en un instante, muerte invertida, rara, de la tierra cerrada y ciega al ojo azul que todo lo traspasa. Abrirse a todo aire, perderse. Soltarse a toda luz, también perderse, dicen las raíces temblando. E adesso la traduzione in italiano. Radici. Stamattina abbiamo dovuto strappare delle erbacce che crescevano tra le fessure. Strappate le erbacce, sono rimaste al sole tremolanti le radici, come colte di sorpresa. Questo? Dal buio alla luce in un attimo. Morte inversa, rara, dalla terra chiusa e cieca all'occhio azzurro che attraversa ogni cosa. Aprirsi completamente all'aria, perdersi. Abbandonarsi completamente alla luce, perdersi ancora, dicono le radici tremolanti. Grazie a tutti.